Memory, electricity, mind, if I still like this, I can leave the souvenir, can I steal it from you? Don't be afraid to catch pills, right, drop, drop, and cheese, steals, hey, I know you will be afraid to pop pills. My mind is a good humor, like the establishments of balneari, the sky when it's all blue, the sky when it's all blue, and the air that's the sea, and we want to notice, and we want to notice. E' il sole, uh-uh, che ci fa bene, uh-uh, alla pelle, agli occhi, alle ossa, che non ci fa pensare. Ti mando un vocale di dieci minuti, soltanto per dirti. Allora, quando abbiamo saputo che ti sposavi ci sono tornate in mente tante cose, quando eri piccola, appena ti abbiamo visto, tutte le paure che abbiamo avuto, sapevamo che arrivavi tu, ci si sconvergeva un po' la vita, avevamo timore che succederà e sapevamo che non eri nostra, ma che ci eri stata affidata e che quindi prima o poi ti avremmo data al mondo, ti avremmo restituita al mondo. Per caso ho scoperto che c'è una canzone che riassume un po' tutto questo turbinio di sensazioni. A modo tuo andrai, a modo tuo, camminerai, cadrai, ti alzerai sempre a modo tuo. A casa di Berdiana c'è i carchi in fila indiana, per tutti una veduta di gioia. A lei la polva grida Berdiana, la ghina in e cialta, la metà nuda a balla, Occidentali Scarra. Occidentali Scarra.